E benvenuti a questo extra del torneo PvP Qui con me c'è Silver Salve E direi che... Partiamo, vediamo Siamo contro Robby The Comet Abbiamo deciso di fare uno scompro a caso Mettiamo tutte le... facciamo tutto tranne la skill matrimonio Siamo chi muore muore, chi vivo vivo E... mappa casuale, tutto permesso Partiamo Secondo te questo incontro? Non ho idea Io non faccio più Il buff di difesa lo hai, vero? No Ok, siamo messi benissimo Guarda come inizio bene Buono, ottimo angaccio di Wayneberg, viene riflesso Ieri ho fatto PvP con Comet, asfizio Accresci, riprendo vita Io faccio il commento personale Poi... Lampo Sfera Io faccio quello che cerca di concentrarsi sul PvP Anche se... Mana break... Eh, infatti Eh, vabbè dai, commenta e fai PvP, è normale Mana break sul colpo d'asso Non posso fare... Non posso fare 50 cose contemporaneamente Devi giocare e commentare Ok Eh, dai, ce la faccio, eh Ce la faccio Mi lancio in un esplodimento Vai, sono pronto Dai, dai, dai È bello perché li ho addosso Ok È bello perché io ti lascio lì a farti stuprare Mentre... Uh, li colpisco Posso fare una cosa? Ah, vabbè, se vuoi È come se usassi nucleare Però fa nulla No, tranquillo Almeno... Almeno facciamo... Realizziamo il tuo sogno E andiamo in berser Oh, bello Ok, ho sbagliato skill Non è... No, no, l'hai fatta bene È fatto bene Io mi butto in mezzo Non so nemmeno io perché mi butto in mezzo Dai Comet, dammi a cresci Comet, dammi a cresci Mini galamposfera Poi mi teletrasporto Sterminatore della terra Riprendi in combo Mana break Vai, non può correre Sfrutta la tua vantaggio No, no Con quello sì che può correre Semplicemente perde vita nel tempo Ah, non c'è nemmeno sacrificio eroico Sono utile, vero? Vabbè, dai, almeno Parti... Uh, passo nell'ombra parte Colpo d'ascia vuoto Cos'era quello? Era un colpo d'ascia per salire di piano Ma non è andato Ora lo uccido di... Ne discosse Ok, vediamo Wayne, perché è poca Con delle scosse Ah, l'ho fatto varie volte Full lamel Wayne, vendicami Ma è... Ma è... Uccidilo Te lo sta chiedendo lo sfidante Uccidilo C'è ancora 50 secondi di scosse Muro di rinforzo Uh, è entrato in berserk Guarda, ti senti realizzato Sì, sì Passiva di Gilda Lampo Sfera Umana break Brutta situazione Ok, se non mi prendi di skill In pratica è finita E vince Grande, accresci Previsto la berserk Quindi adesso... Sì, adesso sono soddisfatto Con la berserk Perché tu sei morto prima E sei anche al secondo posto Avviamo mappa Chi muore muore Chi vive vive Eccola qua Mappa gigantesca Tu, recca a mano qua Recca a mano qua Stai qua fermo Ok, sarò qua È vero, tu non c'hai buff di difesa Però Evoco il cercatore Il cercatore Mamma mia Quanto male fa quel coso Uh, aggancia di limit crash L'avversario che non avevi in mente Bene Tu vai fiero a fare due contro uno Io intanto Hai relitto No, perché Perché non me l'hai lanciato addosso Mi serviva Cos'era con uno sparo mirato? No, era l'artillerino avaccaricato Aggancio Lama cannone Senza cresce è un pochino inutile Però, vabbè È entrato in A In Aura rossa Entraci Oh, l'ho preso, l'ho preso E ora tipo vado, vado supervelocità No, questa non era mappa bannata Questa andava bene Ok, io vado in giro a scivolare, eh L'amposfera Uh, nega l'amposfera con lo sparo Ma lo sparo va a 360 gradi? O soltanto sull'arco frontale? Non ho idea Di su, chio vita col setta morfo Si attiva passiva di Gilda Scendo di piano Grazie a Redin Guarda, guarda Ti ho fatto anche il favore Ti ho tolto l'armatura Mi aspettavo l'impatto della cometa Anche se non può Non so perché me l'aspettavo E va in In Aura Perché se un ciunga Ha quel bazooka Sicuramente avrà Ah, si è caduto tu Ti ne sono felice Mi sento realizzato adesso Io ho 300 di mana Con 50 secondi al diper Non voglio uccidere Non farmi morire Dove sei? Ho ucciso di scosse Tu, tu prendi No, prendi mana Ci penso io Tu prendi mana Ok, ciao Sta venendo da te Mi manca con Toglimi dalla combo Fai il loop di frecce Toglimi Oh Sento il fuck Ed internal Brutto Brutto Sono in una brutta situazione Direi che mana Brecco E faccio bene A mana Breccare Posso sentire L'odio Che può emanare Quel set Amelful Eh, io non commento più Perché sono preso Ok, allora commenterò io Limit crusher Che fallisce Ok, mi sono staccato il commentario Grazie Uh Mi ha quasi agganciato Buono, io ho il code Dovrei farlo diventare un po' più grande Se riuscissi Ecco, grazie Ora 10 secondi Poi dovrò fare 200 mana Oppure l'amposfera Perché no? Uh, si attiva a titolo Bazzak Uh, sono a 270 di mana Vai Ora l'amposfera Leica Pro No, vado di iper Non lo vedo Sopra Dovrei riuscire ad attirarlo Iperactive buggata Ovvio Iperactive buggata Perché è ovvio che ci abbia la classe con l'iperactive buggata Ho sentito la tristezza in quella Iperactive Direi che... ed ecco la terza volta Siamo uno pari fra... Comet Robby E... Me... e Silver Sì sì, sì, è ancora un... siamo uno pari Ora si fa Dai, pronta Metti pronto Ok, così andrà bene Ho messo la mia main skill Ho messo la mia main skill Bentaglio di Akuley Pensavo stabilità Non funziona più E... via Quanto odio questa mappa Lo so soltanto io No, tranquillo Mi ci lancio anch'io Mischi Mischi colossali Non si capisce bene cosa succede E chi succede Fali scendere di piano Fali scendere di piano Ecco Ti devono tenere lì Poi fatti combare là Brutto Ora fa lo sparo Ok, occhio L'ho presi male Peccato Basta Perché deve andare di... Ora faccio... Insomma, gli accresci Basta Poi mi manca Uno di mano Per farlo un po' sfera Spinner kick Buono, mi colpisco di spuntone Per ora come siamo messi Siamo su... Come al solito Ci siamo... Io quasi full vita Un comet quasi full vita Manca un min... Oltre un minuto Ok, siamo due a uno Tu resta vivo Tu resta vivo Questa volta non farti uccidere Al massimo poi Lo tempesti di hyper Ah, perché secondo te Io ho l'hyper in barra Sì, sì... Sì, sì... No... Vai, allora scombami un attimo Me lo sono preso io al tuo posto In realtà l'ho preso anch'io Ma non importa Si attiva passiva di gilda Lamposfera Mana break Perché non c'è tipo il BM? Cioè se fallisco l'amposfera Mi da metà del mana Ah, devi aspettare 5 secondi Che si attiva il... Finisce il code E mi da vita e mana Ok Ok, scombami, scombami È stata orribile questa cosa Però va bene E... Ce la fa Si becca anche... Guarda, sei in piedi anche Ok, sono vivo Tutto a posto Ti ha dato... Ti ha dato anche la morte No, non ti ha dato la morte Sono sopravvissuto Non so come Però sono sopravvissuto E non ce l'ha nemmeno in barra Ne direi con questo Il terzo incontro è tutto Addio di nuovo da Weinberg Eh, da Silver Oh, brava, brava Ce l'ha fatta Quinto tentativo Però ce l'ha fatta Resto Di nuovo da